ribelle il mosso crine giammai piego alla volgare moda guato il lago infinito del tempo mio convago mio per occhio moliebri non lego monili al collo ma con fede appago la sinistra falange quando nego per sempre tolgo tolgo quando prego la logica agli dei certezze ago sottile vitto in carne e dura spina non godono il dolore come il dire crudele che mi è proprio quando taglia l'ipocrite eufemismo la battaglia perduta contro il dubbio mi fa dire non bramo gloria ma oblio e testa china